Finalmente traduco un capolavoro dei miei amori. Mio figlio? Mia moglie? No, gli Steely Dan. Dildo di metallo. Do It Again degli Steely Dan. Dico dildo di metallo perché il nome lo hanno preso da un dildo di nome Dan in un romanzo. Steely Dan came from William Burroughs' nightmarish novel, Naked Lunch. It was the name of a sexual device. Questa è veramente una di quelle canzoni che abbiamo sentito tutti in qualche modo. Magari le ultime generazioni di straforo, senza sapere esattamente chi sono gli Steely Dan, ma di sicuro abbiamo capito solo questo. You go back, Jack. Io no, io l'ho capita tutta perché sono un fan sfegatato, dichiarato, lavoro da sempre con le canzoni e mi sono bevuto e tradotto tutto il loro repertorio. Ma sapere cosa dicono in questo classico è veramente interessante. Il testo parla dei comportamenti ripetitivi e autodistruttivi che ci fanno male e che continuiamo a ripetere. Un loop dannoso. La nostra incapacità di smettere. And you know you're gonna do it again. La missione che nonostante tutto si ricadrà negli stessi errori. Continuiamo a commettere lo stesso errore, ci ripetiamo dentro una comfort zone, all'ambito, abitudine che conosciamo, senza riuscire a rompere il ciclo. Ricerchiamo le stesse persone, gli stessi posti, le stesse logiche, piuttosto che fare un passo dentro una nuova zona che ci spaventa, e il tutto più o meno consapevolmente. La canzone parla di comportamenti tossici che vengono ripetuti. Ecco, you go back, Jack, you do it again. A proposito, Jack, è chiaro che non è uno preciso Jack. Jack siamo tutti noi, Jack è Gino, Paolo, Gianni, come lo traduciamo? Mario, Ciccio, vecchio, ci sei da capo. E do it again come lo traduciamo? Come lo traduco? Dai che ci ricaschi, e dai pure, e siamo sempre lì. A Firenze c'è una parola bellissima, riborda, bellissimo. Aridaie, Roma, Napoli, nata vota. Ma Palermo, Torino, Verona, commenti, come si dice? Do it again. La bellezza dei testi degli Steely Dan è che non ti fanno mai la morale. Il loro modo di scrivere in generale, che non ti dicono espressamente il messaggio, ma te lo raccontano con sarcasmo e cinismo attraverso eventi, attraverso personaggi, attraverso esempi. Hanno sempre mantenuto un livello molto ambiguo sulle intenzioni. Le conclusioni le possiamo trarre noi, oppure ascoltare la musica e basta, è sufficiente, basta il ritmo. Ma io dico, questi due soggetti, Donald Fagen e Walter Baker, che sembrano due rifugiati, due topi da studio malati di perfezionismo, famosi per essere straesigenti coi musicisti, i turnisti migliori del mondo, peraltro sempre, pressappoco a 20 anni scrivono di psicologie e debolezze umane e sfornano un evergreen come Do It Again, e come Paolo a 20 anni scrive Yesterday. Cioè, io non lo so questa gente, ma io a 20 anni studiavo le scale armoniche melodiche minori, e facevo anche delle altre cose che mi interessavano di più, ma sono il Leonardo da Vinci o il Michelangelo della canzone, miracoli di maturità prematura. Torniamo al testo, abbiamo 3 strofe diverse. Violenza, vendetta, la prima, amore, relazioni, la seconda, e dipendenza, vizio, la terza. Tutte convergono dentro a You Go Back, Jack, and Do It Again, che ha valenza unica per tutte. E uguale fa la musica. Abbiamo un solo accordo in tutte le strofe, per ogni racconto, e il cambio armonico solo per Jack, solo per il ritornello. Ora leggiamo la prima. L'uomo che uccide per vendetta viene rilasciato e poi lo rifarà. Si parla di un tipo che si vendica perché gli hanno rubato l'acqua. Chiaro che l'acqua è una metafora, la sa anche il gatto. Voglio leggerlo sulla musica. I need the vibe.
Esce la mattina, arma in mano e vuoi far fuori il tipo che ti ha rubato l'acqua. E gli spari finché non l'hai finito del tutto. Scappi, ma ti beccano al confine. E così tutti quanti insieme cantano felice mentre ti trascinano per i piedi. Ma alla fine la giustizia si incarta e non ti fanno niente. Ti rimettono a piede libero per strada, via. E tu ci risei da capo, vecchio. Sei pronto a farlo di nuovo. Giri in tondo come una ruota, come sempre, e ci ricaschi. E lo rifai ancora. È uno che si vendica perché gli hanno rubato l'acqua, ma l'acqua è una bellissima metafora. Una metafora della sopravvivenza, dei diritti negati, della dignità perduta. Non è importante cosa esattamente sia stato sottratto, è la giustificazione per la vendetta. È un'immagine fortissima dirlo con l'acqua, più forte che i soldi. Mi ha rubato i soldi, mi ha rubato la macchina, no, mi ha rubato l'acqua, la vita. Comunque, vendetta, violenza, gli deve sparare finché non lo ha finito, ma questi se non sparano non sono contenti. Mi ha fatto pensare a Gambino, non il mafioso, a Donald Glover, altro bel Donaldo, altro bel soggettino, tanto per parlare di belle teste che sanno scrivere e cantare. E anche tanto per toccare qualcuno che non sia solo di 50 anni fa. Il suo terribile e bellissimo video This is America, o nella canzone The Violence. La seconda strofa, le relazioni e l'amore. Un tipo si innamora male, è tradito e ci ricasca. Come sempre con un'altra, a riborda. È quando capisci che di lei non ti puoi fidare e scopri che il tuo unico amico è in camera con la doppio giochista. Beh, lì sai che sei arrivata alla fine. E poi ti innamori di un'altra, una strana, selvaggia, che ti fa solo star male. E lo sai già che lei fa finta e sorride. E domani sarai di nuovo in ginocchio. Eppure torni lì, ciccio. Ci sei da capo. La giostra gira e tutto resta uguale. Tranquillo, che lo rifai ancora. Continuiamo a commettere gli stessi errori. Giriamo in cerchio e torniamo sempre lì. We're turning round and round. Anche se riconosciamo i segnali. Il tipo torna verso ciò che lo ha già ferito. Ricadiamo negli stessi errori non perché funzionino, ma perché ci sono familiari. Perché in fondo il cambiamento ci spaventa di più che la sconfitta. Esattamente quello che succede nel brano. Ma chi sei, lo psicologo dei altri? Arrabbiate! A proposito, vi consiglio uno psicologo vero che seguo sul tubo, Michele Mezzanotte. Non lo conosco personalmente, ma mi piace, lo consiglio. Bravo, competente e comprensibile. Allora, se parliamo di psicologia, andiamo da chi di psicologia ne sapeva qualcosa anche più di Michele. Sigmondo, 1920, al di là del principio di piacere. La chiama coazione a ripetere. Wiederholungszwang. È l'originale, è così. Ma quante consonanti ci sono in Wiederholungszwang? Cito: l'individuo tende a ripetere esperienze dolorose e distruttive nonostante siano fonte di sofferenza, come se fosse prigioniero di un meccanismo invisibile. Allora, se lo dice lui, è un conflitto tipico, una dinamica del comportamento umano. Non si ripete perché si dimentica quello che hai sbagliato, si ripete proprio perché lo si ricorda. Spesso si ricerca chi ti fa male, magari per replicare modelli passati non risolti, la questione irrisolta, la mamma di Sigmondo, appunto. La mamma, oi babbo? Grande storia. La donna, o l'uomo, grandioso. Ultima strofa, la dipendenza, il vizio. Uno che giura di smettere di giocare e si ritrova di nuovo alla slot machine. Usando le carte nere, dicono loro, black cards. Io direi, sono sì le carte del blackjack, ma sono anche un'allusione ai trucchi, mezzi illeciti,
profitto non limpido, diciamo. Adesso giuri, ti impunti, scalci e ci racconti che non c'hai il vizio del gioco. E poi ti ritrovi ancora a Las Vegas con la leva della slot machine in mano. Fai carte false per far soldi e li imbrogli, li nascondi il più possibile. Ma nella terra del benessere le carte le devi scoprire. Non si bara. La verità viene a galla. E torni lì, vecchio. Lo fai ancora e ancora. La roulette gira e tu dai pure. Un'altra volta, sempre lì. La ruota gira in tondo senza fine, simbolo del ciclo vizioso. Come una roulette, appunto. O il karma, o l'abitudine. Il protagonista è intrappolato in un meccanismo da cui non sa o non vuole uscire. Destino, dipendenza. Nega, gioca e perde di nuovo. Non c'è morale o significato esplicito, come abbiamo visto, solo delle atmosfere, dei personaggi, degli scenari. Non ci sono messaggi diretti. I nostri amici Donaldo e Walter preferivano osservarla l'umanità in azione, i suoi comportamenti drammatici, comici o autodistruttivi, senza offrire necessariamente soluzioni. Cos'era? Boh. Mi aveva fatto pensare, non ridete, al mio primo esame all'università, un seminario sul Decameron di Giova. Ve l'ho detto, non c'è da ridere, la struttura di Do It Again non è così lontana da quella del Decameron. 100 novelle, 10 al giorno, ognuna diverse, ma tutte radunate intorno a un tema. L'ingegno, la fortuna, l'amore. Cambiano i personaggi, cambiano le scene, ma l'idea resta quella. Ma come si vestivano bene nel 300? Guarda che colori. A Berlino tutti vestiti di nero. Vabbè, dicevo, e anche i nostri amici fanno lo stesso. 3 storie, 3 errori, 3 cadute. Come nel Decameron non c'è morale scritta in fondo al testo. Eccezionale. Bravi. La lezione, se vuoi, la capisci tu che ascolti. E se non la vuoi capire, puoi anche solo goderti la musica. Ecco, vale anche per noi, torniamo sempre lì, con sta musica, giriamo in tondo con sta musica, il disco gira e gira tutta la vita, ma siamo sicuri che la musica, sì, la musica